Davvero emozionante questa adunata del Piave, vanno dato il merito alle 4 sezioni di Treviso, Valdobbiadene, Conegliano e Vittorio Veneto per quello che stanno facendo. Sto ricevendo come molti i complimenti per l'organizzazione. Io non ho i numeri, ma credo che supereremo di gran lunga le 500.000 presenze previste. Da giovedì vediamo molte penne nere anche nei comuni nostri della Pedemontana e del quartiere del Piave, e questo fa veramente piacere perché le presenze nei nostri comuni sono tutte conseguenti alle amicizie che sono nate negli anni tra gli alpini, ma non solo, tra le famiglie, e quindi che vengono a visitare il nostro paese. Il sindaco di Vittorio Veneto non poteva mancare alla grande adunata del Piave. No, non poteva mancare in primis perché è l'adunata degli alpini, in secondo luogo perché siamo i coorganizzatori, in terzo luogo perché la consideriamo un inizio dell'adunata del Triveneto che faremo a Vittorio Veneto il prossimo anno. Essere qui con la fascia è una grande emozione. Un'emozione che ho già provato ieri, intensissima, quando in piazza sono arrivati i vessilli delle nostre città medagliate, per cui tutta la gente si è emozionata vedendole. Sono tante le autorità alpine, però gli alpini possono vantare un presidente del Senato, l'onorevole Marini. Beh, adesso se debbono vantarlo non lo dico io, che insomma uno degli alpini che ha sentito fortemente il mio impegno anche da militare quando ho fatto il servizio di leva come ufficiale degli alpini, sono contento anche per la nostra associazione nazionale. E quindi insomma, come vede, non trascuro mai la presenza alle adunate nazionali, molto belle, molto richiamanti l'attenzione del nostro popolo, perché è sempre un riferimento forte questo degli alpini, quindi se hanno avuto anche un Presidente del Senato tanto meglio, insomma, io sono contento. E cosa mi dici di questa adunata del Piave? Ma questa è un'adunata che ha un significato straordinario sua. Sono i 100 anni, nell'autunno del 1917, dopo la sconfitta di Caporetto, gli storici ci sottolineano che qui fu la presenza degli alpini veneti che, scesi dalle montagne su ordine dei comandi generali, vennero a fare questo sbarramento proprio sul fiume. E Melograni, che è uno storico che ho conosciuto anche come senatore, lui sostiene che insomma c'erano punti di forza e di debolezza, ma gli alpini veneti, dinanzi all'attacco degli austriaci, dei tedeschi, forte in quelle giornate, in quelle settimane, in quei mesi di difficoltà, si battono come leoni, e questo è un riconoscimento dato agli alpini tutti, ai nostri militari e agli alpini veneti in particolare, quindi insomma è una soddisfazione pure per me esserci. Lei da buon carabiniere non poteva mancare all'adunata del Piave. È la 18ª adunata a cui partecipo e naturalmente questo ha un significato particolare, perché qui si sono giocati i destini della patria, come si diceva una volta, no? Quindi scene dal Piave al Grappa al Montello. E ricordare queste cose, guardare al futuro è sempre una straordinaria emozione, una straordinaria esperienza con gli alpini, per questo che non manco mai. Con l'Ornello a Rivella, sì. L'adunata del Piave è un grande successo. È un grande successo, e in particolare per il nostro reggimento che, come sapete, è stato interessato fin dalle fasi dell'organizzazione, e ieri ha avuto il culmine con l'ingresso della gloriosa bandiera di guerra del 7° Reggimento Alpini, che ha avuto modo di sfilare per le strade di Treviso. Domani continueremo ancora con la nostra bandiera di guerra ad aprire la sfilata davanti a tutti, quindi un grandissimo successo per il 7° Reggimento Alpini. È un'emozione essere qui con il vessillo della sezione. Beh, è un'emozione molto grande, anche perché l'adunata a Treviso, non so se noi viviamo di viverla di nuovo come la stiamo vivendo adesso, perché non so quando arriverà di nuovo, perciò è un'emozione molto grande, nonostante gli impegni che sono molto onerosi, però l'emozione ci paga tutte le fatiche che stiamo facendo. La sezione di Valdobbiadene è qui con tutti i suoi alpini.
Sì, è qui presente assieme alle altre consorelle sezioni della provincia di Treviso per portare avanti la dunata del territorio del Piave.